Forse siamo un po' in anticipo o forse no, anche perché se siete come me non è mai troppo presto per parlare di Natale. Infatti oggi, come vedete, siamo qua con questa Barbie Holiday 2022 per vederla ovviamente assieme. Quindi iniziamo subito. Nel video Dolls News dove vi ho parlato di questa linea di bambole le ho praticamente massacrate, ma già sapevo che l'avrei acquistata, perché ogni anno io la Barbie Holiday la acquisto. E devo dirvi che dal vivo risulta un pochino meglio, ma aspetto a dirlo perché comunque voglio vederla fuori dalla scatola. In ogni caso la sua scatola è molto bella, devo ammettere che mi piace molto, perché è un pochino più lavorata e forse anche con uno stile un pochino più vintage del solito. Nella parte frontale c'è tutta la vetrina di plastica trasparente che ci lascia vedere quasi completamente la bambola al suo interno, e dico quasi perché ovviamente le scarpe non riusciamo a vederle. Proprio qui al centro, scritto con questo effetto dorato metallizzato, troviamo la scritta Barbie con tutte queste decorazioni laterali e anche qui sopra il numero 2022, e c'è scritto anche in italiano. Infatti c'è scritto Holiday e poi qui Magia delle feste, e ovviamente anche in un sacco di altre lingue. Qui in basso troviamo ovviamente la scritta Barbie Signature, perché tutte le Barbie Holiday sono Barbie secondo Mattel da collezione. E poi, come vedete, lungo i bordi della scatola ci sono tutti questi decori che richiamano delle stelle di Natale. Questi disegni mi piacciono davvero un sacco e li ritroviamo anche nella parte qui in alto, dove vediamo altre stelle di Natale, e anche sull'altro lato dove vediamo un po' di vischio. Lungo entrambi i lati della scatola ritroviamo le lucine e ovviamente stelle di Natale e vischio. Davvero molto bella questa scatola, secondo me ha un sacco di vibes vintage. La stessa cosa con dei disegni leggermente diversi o posizionati in un modo diverso c'è ovviamente anche sull'altro lato, e sul retro invece ci sono le altre bambole prodotte per questo Natale 2022, e invece qui in alto una frase tradotta in 1500 lingue. Ovviamente sotto al logo Barbie, e proprio qui leggiamo in italiano: la tua Barbie Magia delle Feste 2022 si ispira alla bellissima stella di Natale, il fiore che simboleggia le buone intenzioni e lo spirito comunitario. Ovviamente anche questa frase tradotta in 1500 lingue, e queste invece sono quasi tutte le varianti per questo Natale, e dico quasi perché, come sicuramente saprete, ne hanno realizzata anche una con i capelli rossi, che però è un'esclusiva solo per alcuni negozi americani. Ma in queste qui troviamo la classica, che ovviamente c'è anche sui nostri scaffali, l'unica che solitamente arriva in Italia, con la carnagione chiara e i capelli biondi. C'è la versione latina, che è molto carina, la versione afro, che non mi piace, stranamente in questo caso l'afro non mi piace perché la trovo poco afro, e poi c'è la versione asiatica, che trovo anche lei carina, ma con un viso che mi sembra più da playline che da collector. I vestiti, come vedete, sono tutti identici, le pose sono molto simili, ma per fortuna oltre ai visi cambiano anche le acconciature. Ora però corro subito ad unboxarla, anche perché c'è una cosa che voglio scoprire assieme a voi sulla sua testa, che mi risulta un pochino strana, ma ho già un sospetto. Una volta fuori dal box si presenta così, e vediamo già che purtroppo è una bambola davvero molto semplice. Ha comunque alcune cose carine che dobbiamo andare a vedere assieme, però è semplicissima. Il suo viso è semplicissimo anche quello, infatti vediamo che ha i suoi soliti occhi azzurri, praticamente senza alcun tipo di trucco sopra, cosa che mi dispiace molto perché io amo il trucco su queste Barbie Holiday. Sulle guance c'è un bel po' di blush, le sue labbra sono aperte in questo sorriso e hanno questo rossetto completamente rosso fuoco, e le sue sopracciglia sono di un biondo cenere con anche qualche pellettino disegnato all'interno. La cosa che vi dicevo prima, che voglio poi provare assieme a voi, è che, come vedete, spero si riesca a notare che la sua fronte qui ha questa specie di bozzo, e dal vivo si nota anche guardandola frontalmente che qui la sua fronte sembra più sporgente. Credo che all'interno della testa abbiano messo il perno quello lungo, ma con la testa di dimensione un pochino più piccole confronto alla playline, e quando fanno questa cosa il perno tende a spingere proprio qui sulla fronte e a sformare completamente il viso della bambola. Quindi poi proverò a toglierle la testa e vedremo se avrò ragione oppure no. I suoi capelli, come vedete, sono completamente biondi, e tutti quelli della parte frontale qui e della riga laterale sono raccolti in questa piccola codina qui sopra. Semplicissima, non ha niente di speciale, c'è solo un elastichino trasparente. Per il resto sono completamente sciolti, ma se li guardiamo dal retro vediamo che sono abbastanza lunghi, perché le arrivano fino a mezza schiena, ma sono un macello. Queste sono le condizioni dei capelli appena tirati fuori dalla scatola.
sono delle schiacciatine. Hanno realizzato dei boccoli, li hanno riempiti di gel e poi li hanno spiaccicati all'interno della scatola. Una cosa abbastanza imbarazzante, soprattutto per una bambola da collezione. E le ciocche sono separate, ma sono tutte ridotte malissimo. Le uniche che sono messe decentemente sono queste qui davanti, che però come vedete sembrano dei cannoli siciliani e sono bruttissime. Quindi i suoi capelli andranno per forza sistemati. Su entrambe le orecchie indossa questi orecchini che sono delle semplici finte perle bianche. Per fortuna sono removibili, non hanno il perno che si aggancia all'interno della testa, e anche il suo vestito purtroppo è molto semplice, ma iniziamo guardando la parte superiore, che qui lungo il busto è super aderente, di questo raso rosso molto lucido, molto bello, però comunque molto semplice. Nella parte del décolleté invece vediamo che ha questa specie di scollo a cuore con una sola spallina che attraversa completamente il décolleté e si aggancia esattamente sulla spalla opposta, e in questo punto invece c'è questa specie di fiorellino che sicuramente vuole rappresentare una stella di Natale, creata con questo tulle glitterato. Carino, ma mi aspettavo qualcosa di più. Probabilmente hanno messo questo nastrino obliquo per evitare di metterle una collana. Scendendo invece a vedere la gonna, è composta da vari strati. Il primo ha tutti questi petali sempre dello stesso raso della parte superiore del vestito, assolutamente ispirati a una stella di Natale. Carini, ma non hanno alcun orlo, non hanno alcun dettaglio, non hanno assolutamente nulla se non il semplice fatto di essere tagliati a petalo. Alzando questi troviamo nella parte inferiore dei petali più grandi e più lunghi, identici a quelli di prima, solamente un pochino più grandi. Alzando anche questo strato vediamo che sotto c'è uno strato di tulle rosso con questi specie di glitter che non sono realmente glitter, è proprio il tulle che ha questo effetto glitterato. E se alziamo anche il tulle, sotto c'è questa stoffa davvero cippissima, perché è una stoffa degna delle horror doll, completamente rossa e nient'altro. Guardandola nel complesso di sicuro la gonna è carina, ma probabilmente, visto che si sono ispirati a delle stelle di Natale, avrei aggiunto un dettaglio rosso o anche verde, perché no, per richiamare magari un pochino le foglie, oltre che ovviamente al classico rosso delle stelle di Natale. Su entrambe le mani indossa ovviamente, e per fortuna oserei dire, lo smalto, anche in questo caso tutto completamente rosso, e andando a sollevare la gonna possiamo vedere anche le sue scarpe, che purtroppo sono delle scarpe riciclate da altre Barbie Holiday. Sono sicuro di avere una Holiday di qualche anno fa con le stesse identiche scarpe. Sono carine, ma sono semplicissime, anche in questo caso solamente rosse, di plastica rossa, con un tacco, ma sì, sono semplicissime. Purtroppo anche in questo caso non si sono sprecati. Con lei arriva ovviamente il solito stand per le Barbie Model Muse, perché anche questa Barbie Holiday ha il corpo Model Muse come tutte le Barbie di Natale degli ultimi anni, ed è ovviamente uno stand a seduta che va infilato in mezzo alle sue gambe e quindi scompare sotto la sua gonna. Io questi stand li amo, peccato che siano diventati anche questi la cosa più cheap del mondo. L'ultima cosa che arriva con lei è questo certificato di autenticità con qui sopra il logo Barbie Holiday 2022 con lo stesso disegno che c'era sulla scatola, e ovviamente la scritta che certifica che questa è una bambola creata da Mattel. Molto semplice all'interno di questo sacchettino di plastica, ma niente di più. Ora però lasciatemi un momento che vado a togliere la sua testa per vedere com'è il perno all'interno, e nel caso vi faccio vedere come sistemo io questo problema. E invece no, mi sbagliavo. Nel caso di questa Barbie Holiday hanno messo il perno quello piccolino, probabilmente proprio per il fatto che questa testa è un pochino più piccola a confronto a quelle della Playline. Quindi purtroppo il fatto che queste bambole abbiano questa bogna sulla fronte è proprio una specie di difetto di fabbrica, anche se ho visto che ce l'hanno praticamente tutte, anzi nel negozio dove l'ho acquistata io erano tutte peggio della mia. Infatti dovrebbe essere leggermente meno sporgente e sarebbe, come vedete, anche probabilmente molto più bella. Perché non so se si nota, ma schiacciando leggermente quella protuberanza, come vedete il viso risulta molto più Barbie, molto più dolce, invece rilasciandola la differenza secondo me si nota e diventa un pochino più bruttina. Proverò ad immergerla in acqua calda per vedere se torna nella sua posizione, perché così secondo me è decisamente molto più bella e anche più somigliante a quello che dovrebbe essere secondo la foto di stock. Quindi questa era la Barbie Holiday o Magia delle Feste 2022. Se vi dicessi che è una brutta bambola sarei falso ed esagerato, perché non posso dire che sia brutta, anche perché dopo aver visto quella del 2020, quella completamente oro che sembrava un Ferrero Rocher, penso che tutte siano più belle di quella. Ma devo ammettere che è davvero semplicissima, ogni anno Mattel riesce a semplificarle sempre di più,
L'anno scorso ne avevano realizzata una che vi lascio qui sopra nelle schede se non l'avete vista, che mi faceva ben sperare perché l'ho trovata molto più carina, anche abbastanza ben realizzata, e quindi pensavo che anche quest'anno avrebbero mantenuto la stessa qualità, e invece hanno semplificato tutto e anche di più di quello che si poteva semplificare. Il vero difetto di queste bambole secondo me non è nella bellezza ma è nel prezzo, perché per la loro semplicità costano davvero tantissimo solo per il fatto che qui in basso c'è scritto Barbie Signature e che hanno un certificato di autenticità, ma quello che dovrebbero realmente costare queste bambole non è sicuramente più del prezzo di una semplicissima Playline. Purtroppo non posso dire nient'altro. Se la volete, io vi consiglio di aspettare o dei super sconti in generale o magari il Black Friday, dove solitamente si riesce a trovare un po' dappertutto ad un prezzo decisamente conveniente. Io sono riuscito ad acquistarla per 37 euro, se non sbaglio, che comunque sono ancora tanti per quello che vale. In ogni caso vi lascio qui sotto anche il link Amazon, tenetelo controllato se vi interessa, perché come sapete Amazon fa spesso un sacco di offerte. Detto questo, adesso voglio solamente sapere cosa ne pensate voi qui sotto nei commenti, se a voi piace, se non vi piace, cosa non vi piace, scrivetemi tutto quello che volete che sono curiosissimo. Io spero che questo video vi sia piaciuto e che soprattutto vi sia tornato utile, fatemelo sapere lasciando qui sotto un like, iscrivendovi al canale se ancora non l'avete fatto e se vi va seguendomi anche su tutti i social con il nome Toys Expression e su Instagram anche come Toys Expression Dolls. Io intanto ragazzi vi saluto, vi mando un bacione e ci vediamo al prossimo video.